amici fuochi d'artificio fuochi artificiali nel cielo sopra san pietro bombardamento a ripioverà bu pare le luci della discoteca psichedeliche è andata io è ritornata la luce quella di fuori guarda come lampa ragazzi c'è la guerra in cielo e non smette pure le saette si vede non è che si avvicina è proprio un cazzaro nero arriva la tempesta a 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